Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, partì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio, Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Piaga aperta, cuore ferito, il tuo sangue, o Cristo, sia tra noi e il pericolo. O sangue ed acqua, che scaturiste dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. O sangue ed acqua, che scaturiste dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. O sangue ed acqua, che scaturiste dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. O sangue ed acqua, che scaturiste dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Grazie al potere del tuo sangue prezioso, Maestro Gesù, che sia spezzata, devastata, distrutta ogni azione di Satana, e dei suoi angeli ribelli, che sono sulla mia vita, sulla mia famiglia, e su tutto ciò che abbiamo e siamo. Dio Santo, Dio Forte, Dio Immortale, abbi pietà di me, miserabile peccatore, della mia famiglia, della Chiesa e del mondo intero. Dio Santo, Dio Forte, Dio Immortale, abbi pietà di me, miserabile peccatore, della mia famiglia, della Chiesa e del mondo intero. Dio Santo, Dio Forte, Dio Immortale, abbi pietà di me, miserabile peccatore, della mia famiglia, della Chiesa e del mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E per le piaghe e il sangue di nostro Signore Gesù Cristo, il Padre ci liberi da ogni male, da ogni infermità, e ci benedica con il suo amore misericordioso. Io vi saluto e vi abbraccio. La vostra piccola matita del cuore.